Scoppiesse davvero la terza guerra mondiale? I giovani d'oggi sarebbero pronti! Pronto! Mandatemi un supporto aereo! Ci stanno attaccando da tutti i punti! Ascuse, il contatto di Justin Bieber c'è ancora? L'unità squalterina dà quattro soldi! Justin Bieber è morto! Immaginate migliaia di ragazzi reclutati per difendere la nostra nazione! Mi avevano detto che avrei addestrato un gruppo di uomini seri! Di soldati! E invece mi ritrovo i Village People! Tu, fai un passo avanti! Oh Cristo Santo! Come ti chiami? Signora Lucia, signora! Da oggi sarai Bocca di Rosa! Sì signora, sì signora! Bocca di Rosa fammi una faccia da guerra! A quella ti sembra una faccia da guerra! Sì signora, signora! Fammi una cazzo di faccia da guerra! Torna indietro e non farlo mai più! Tu, fai un passo avanti! Beh devo dire che non hai bisogno nemmeno di essere rasato! Vorrei dire che risparmieremo sui rasoi! Non ridere! Come ti chiami? Signora Max, signore! Da oggi verrai chiamato a testa di ginocchio! Sì signore! Fammi una faccia da guerra! No! E quella ti sembra una faccia da guerra? Sì signore! Cristo Santo! Fai un passo indietro! Imbranato! Siamo nella merda! Secondo me non sarebbe la guerra ad ucciderli! Basterebbe l'addestramento! L'uride femminucce! Dovete sfruttare sacque su ogni sicuro esercizio! Bravo Soldato John! Sei l'orveglio di questo corpo! Non il mio! Vai Stechino! Muovi quelle quattro osse che ti sono rimaste! Muovi quel culo! Sempre che tu ce l'abbia! Call of Duty Assassin's Creed! Call of Duty Assassin's Creed! Niente bimbi minchia qui! Niente bimbi minchia qui! Muscolosi noi saremo! Muscolosi noi saremo! E Gangnam Style noi spaccheremo! E Gangnam Style noi spaccheremo! Oh mio Dio! E questa che cazzo è? Sei talmente brutta che non ti scoperebbe anche quel pupazzo che ti parti sempre dietro! Luride canaglie, vermi, parassiti! Vi ho detto di fare le flessioni! Voglio vedere sputare il sangue su ogni singolo esercizio! Quante volte ve la devo dire! Puffo! Ho detto flessioni! E non devi mangiare l'erba! Capra! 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 Testo di ginocchio più veloce! E non aver paura di perdere quegli ultimi due capelli che ti sono rimasti! Tarta! E tu Puffo non ci arrivi eh? Io la scala non te la do! Ce la devi fare da solo l'urido verme pezzente! Call of Duty Assassin Creed! Call of Duty Assassin Creed! Niente bimbi minchia qui! Niente bimbi minchia qui! Muscolosi noi saremo! Muscolosi noi saremo! E Gangnam Style noi spaccheremo! Gangnam Style noi spaccheremo! Qualcuno non passerà la prima settimana! Le tue osse hanno ceduto eh? Fergente! Ho dato tutto! E' bene! Apri la bocca! Ho fatto un favore a tutti! Continuate a correre! Ma contro ogni pronostico! I nostri ragazzi ora saranno pronti! Per andare in trincea! E poi immaginate! Sarà la prima guerra che potrete seguire totalmente online! Non ne posso più! Basta! Raga ci stanno attaccando! Che cazzo fai tu? Sta tornando allo stato su Facebook! Sta tornando allo stato su Facebook! Piuttosto che cazzo fai con quella cosa in testa? Sta facendo backstage! Bastarde! Davvero! Non vedo l'ora di vedere i film tratti dalla terza guerra mondiale! Puffo! Sei stato un grande! Un grande! Un grande Puffo! Sì! Sì! Sergente! Dica a tutte le mie donne che le ho sempre amate! E tu! Bocca di rosa! Dopo tutto quello che hai fatto per me! Voglio lasciarti tutto quello che ho! Il mio tablet! Prendite le culo! Non prendimoooo! Che cosa urla? Che poi a pensarci bene Dovesse scoppiare davvero la terza guerra mondiale Non sarà come le precedenti Non ci saranno guerre di trincea Ma basterà schiacciare un tasto Basterà schiacciare un tasto Un tasto per far finire l'umanità Soldati Oggi il mondo è finito Siamo rimasti soli Toccherà a noi Ripopolare il mondo Non posso davvero credere Che dopo tutto quello che l'uomo è riuscito a fare a se stesso In tutti questi millenni Siamo ancora qui a pensare A parlare di nuove guerre L'uomo non ha proprio imparato nulla da se stesso Io nel frattempo vado un attimo in Svizzera Ci si vede là Ciao Invecelli ignoranti Tornate qui Ciao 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 Ciao